ho sentito il canto del gallo un pallido sole giallo nato già morente invade la nebbia che copre l'indogluna suonano le acque che trascorrono il fiume mi guardano e mi turbano non sono seneca e non ho lucidio solo l'acqua fa da specchio alla melancolia così scrivo a me stesso e terapia ribellione alla tirannia del presente oggi sarà un giorno speso bene mi curerò di me solo e non degli altri poi di fuori guardie sono uscito dall'accampamento per guardare negli occhi il mio tormento un vento ineludibile viene da settentrione l'oculla la betulla l'irobustiscio di pino quanto povera è una filosofia vorrei essere poeta per estinguermi nel canto ho visto il quasi niente il non ancora ora è l'ora della mia fine